Una rivoluzione digitale che sta creando qualche problema per la verità ai trevigiani. Allora a Castelfranco Veneto è scesa in campo una task force di studenti in soccorso degli anziani in difficoltà. Signora, ma lei cosa ne capisce di questo digitale? Niente. E questa è la situazione di tanti anziani che da domani dovranno affrontare la rivoluzione digitale. E per far fronte a questa difficoltà gli studenti dell'Ipsia di Castelfranco hanno organizzato una vera e propria task force per il soccorso digitale. Quasi una ventina di ragazzi che si alternano tra antennisti, negozi specializzati, ma soprattutto installazioni a domicilio. Un servizio di volontariato, è bene specificarlo, che parte dalla scuola anche durante le lezioni pratiche all'aperto per arrivare direttamente nelle case dei nonni in difficoltà. È difficile fare i professori agli anziani? Un pochino, perché hanno le loro idee, le loro convinzioni e è un passo difficile per loro. Qual è la cosa più difficile che ti è toccato spiegare a un anziano? Perché loro cosa si aspettano? Loro si aspettano che praticamente collegando il decoder ci sia già tutto impostato, invece bisogna sintonizzare, soprattutto nei primi giorni del passaggio che bisognerà sintonizzare molte volte. Ragazzi in cattedra a fin di bene quindi, con tanto di consigli per gli acquisti. Quanto si può spendere di minima per un decoder? Ma dipende, i decoder più semplici vanno dai 25 ai 30 euro e si può, con i decoder più complessi e quelli multimediali si può arrivare anche alla centinaia di euro. Un servizio voluto e controllato da scuola e genitori. I ragazzi non sono solo ragazzi che scendono in piazza a reclamare, ma sono anche ragazzi attivi che si impegnano. È anche volontariato, perché i ragazzi lo faranno anche al di fuori dell'ambito scolastico. Come possiamo evitare che i soliti furbi ne possano approfittare? Il ragazzo entra con un tesserino di riconoscimento dove c'è il logo dell'Ipsia sia del comune di appartenenza e in più di solito viene accompagnato anche da un operatore.